Eccoci tornati a Di sabato pomeriggio, questa è la rubrica di Io canto per, finalmente arrivati a questa parte dello spettacolo dove si fa tutto un po' più, come dire, c'è più suspense, vero Gianni? Gianni Marsili che è andato in giro con i ragazzi, avete chiacchierato, avete interagito, abbiamo fatto conoscenza fisica. Devi sapere che il telefono è letteralmente esploso, quindi proprio perché sono tanti ragazzi io direi di dare subito lo stop al televoto, così possiamo chiacchierare con un po' di calma, anche perché oggi sono un po' di più, quindi da questo momento stop. I giochi sono stati fatti, quello che è stato. Grazie per tutti i messaggi che sono arrivati, anche le telefonate, anche se ho detto di non telefonare, sono arrivati telefonati, messaggi, stop. E da questo momento in poi ci possiamo anche un attimo rilassare, voi fate quello che dovete fare, ci rilassiamo e presentiamo questi ragazzi un po' più... Entriamo nel vivo. 4 generi totalmente diversi, come dicevamo prima, volutamente, molto, molto bello e molto interessante tutti. Prima che arrivano i voti, volevo ribadire una cosa importante. Qui non ci sono né vinti né vincitori, tant'è vero che, a parte i primi 2 che tornano per diritto, gli altri 2 possono tornare quando vogliono cambiando brano e a distanza di 1 mese da oggi. Quindi, come vedete, rimane il nostro intento di fare una vetrina a vostra disposizione per fare in modo che voi vi esprimiate e prendiate più, diciamo, conoscenza di quello che è fare televisione, fare spettacolo ed esibirsi. Questo è il nostro intento. Se mi permetti anche ricordare un attimo che da 80 cantanti in totale per tutta la trasmissione diventeranno 40, poi da 40 diventeranno 20, poi da 20 diventeranno, ricordami, forse 12, poi da 12 6, poi 3, poi 1. Insomma, fino a che sarà fatto tutta la luce del sole, anzi delle luci della televisione. Ecco, l'unico particolare aggiunto è che quando diventeranno 40, gli eliminati c'è proprio l'eliminazione, quella fisica. Lì non si può più quindi lì ritornare. bisogna stare attenti. Esatto. Beh, comunque è sempre un'eliminazione, come dicevamo, simbolica, perché poi alla fine, perché il premio, che è la produzione di un brano, anche video, promozione di un brano appunto scelto dai ragazzi, ma a parte quello poi ci sarà, comunque cercheremo in qualche modo di accompagnarli tra la televisione, quindi anche la radio, Salotto Tevere per i concerti, insomma cerchiamo comunque questi ragazzi di in qualche modo accompagnarli, se vogliamo, sono comunque tutti molto giovani. Poi va detta una cosa importante, per farvi tanto comprendere cosa significa anche arrivare ultimi. Di ultimi nobili al Festival di Sanremo c'è uno che si chiama Zucchero e un altro si chiama Vasco Rossi. Ora io vi auguro a tutti di arrivare ultimi qualche volta, perché comunque sono carriere importanti. Abbiamo proprio la domanda che ha dato il titolo a questa rubrica. Io canto per, partiamo da Giannini, da Fabrizio. Oh, ci vuoi riflettere, Fabrizio, perché ti vedo un po', ci vuoi riflettere? Io canto per. Scherzo, mi permetto di scherzare perché... Per l'arte stessa. Tu sei abbastanza ironico anche nei tuoi testi, quindi mi permetto di scherzare. Poi con questa camicia incuti un po', capito, che spia a fuoco tutto, però io canto per... Per l'arte stessa, perché poi crescendo artisticamente mi sono scoperto un amante dell'arte in genere. Quindi proprio un po' per affermarmi di più come cantautore e un po' soprattutto per come artista. Lui ha anche la voce da doppiatore. Sì, ce l'ha. Senti che voce impostata che ha. Lui nei testi e il modo di approccio vuole ricordare un po' Rino Gaetano. Nel modo di approccio, proprio è un fatto che io ho avvertito, poi per carità... Sai, ognuno di voi in qualche modo ha un punto di riferimento, no? Perché è importante averli, significa avere una base, qualcosa su cui uno si è ispirato, qualcosa che l'ha emozionato. Diciamo nel canto di questo brano può esserci qualcosa nel suo stile, nella strofa, soprattutto. E io quello ho preso. Passiamo il microfono a Giorgia, l'unica fanciulla oggi in mezzo a tutti questi ragazzi. Intanto Giorgia, stai a tuo agio? Sono Giulia.
Oh, scusami, sai perché ho detto Giorgia? No, questo è un lapsus freudiano. Ma perché la settimana scorsa lì erano sedute due ragazze che si chiamavano Giorgia, due concorrenti, te lo ricordi? Giorgia, non è così? Io penso che lei nel modo di cantare, nel modo di esprimersi, ti ha ricordato una nobile Giorgia. No, io devo dire che in questo caso l'ho fatto perché le due ragazze, Giulia, perdonami, Giulia Pagano, perdonami. Giulia, io canto per il mio amore per la musica e per l'arte in generale. Diciamo che mi appassiona tanto, mi trasmette tanto. Comunque mi piace. Tu sei giovanissima, le votazioni sono state, è già tutto pronto, hanno già il foglietto piegato, quindi possiamo dire tu sei piccina, quanti anni hai? Ora ne devo fare 17. Cioè è una bimba, è giovanissima. Quindi sì, però devo dire che è giovane, per carità, quella è già strutturata. Però io mentre si esibiva ho visto in lei la maturità di una che sa tenere il palco, sa tenere... No, è interessante. Poi tu sai che io non amo, e lo dico sempre, chi canta in inglese perché ripeto, per conoscerci meglio e per trasmettere un messaggio e un'emozione è più facile cantare in italiano, specialmente quando uno ha 3 minuti, 4 minuti. Poi in un concerto puoi fare inglese, thailandese, russo, quello che vuoi. Però la verità è che in 4 minuti l'italiano ti aiuta. Però quello che dicevi tu, lei che già sembra già una consumata del palco, non l'abbiamo sentito questo... Io potevo anche mandargli un consiglio, ma non l'ho fatto volutamente, perché il suo modo di cantare, il suo modo di esprimersi in questo contesto, chiaramente era importante che lei cantasse quel brano e in quel modo, perché in italiano non è facile trovare brani di quel tipo, capito? Bisogna farteli su misura, devi trovare gli autori giusti. Però ricordati, il successo, la tua bravura non la contesto e anzi la metto in evidenza, però il successo arriva con un brano in italiano, se no sei una cover. Va bene? Va bene, beh, sono preziosi consigli da chi questo è un consiglio, poi per carità, ne sa più di noi. Passiamo invece il microfono a Michele Sergianni. Michele, sì. Anche il tuo pezzo molto interessante, devo dire, l'ho trovato molto interessante. E io canto per? Io canto perché è veramente l'unica cosa che mi fa sentire bene. Quando sto a casa con il pianoforte e canto, sto bene. Ecco, sto a casa. E invece il piano B? Ma spero non ci sia un piano B. Ci sta sempre sei, un piano come dire, B, votato però. A questo. Sì, sì. Beh, lui è molto interessante, perché essendo un cantautore ha portato... Lui è un cantautore dire di nuova generazione, no, perché abbiamo dei precedenti. Però il suo modo di cantare, la sua musica, io la trovo molto, intanto radiofonica, che oggi è un complimento. Ma poi comunque, sai, essere radiofonici non significa niente, perché se uno poi scivola, non sei radiofonico, ma invece tu, oltre ad essere radiofonico, rimane anche qualcosa di quello che dici e quindi sei un cantautore interessante. Se fossi stato quello di qualche anno fa, ti avrei fatto la produzione, te lo dico sinceramente. Grazie mille. Dici, se tu fossi stato quello di diciamo, perché, scusami, adesso non si può fare? Io adesso non lo faccio più. E se ti viene la cotta per qualcuno e ti viene voglia di farlo? C'è stato un motivo per cui hai deciso? No, non c'è motivo, è che ogni età ha il suo anche modo perché, diciamo, c'è tanto lavoro. Io adesso faccio il consulente, a gratis. Ha scelto come dire, il ruolo comodo. Oddio, poi perché? Nella vita non si può mai sapere. Allora, se gentilmente passate i microfoni a questi 4 giovanotti, a questi 4 cavalieri, tutti e 2 i microfoni. Se dispiace Michele che sei già lì, grazie. Sì. Allora ricordo i nomi: Michele, Nicolas, Claudio e Daniele. Non so in ordine come l'ho detto, però insomma va bene. Tu sei il frontman, quindi diciamo... Ah, Michele, ok. Chi parla? Io canto per, voi cantate per, siete 4, quindi sicuramente 4 risposte diverse. Dai, ditelo per i soldi, almeno no. Uno lo dica. Il batterista secondo me ce lo dice. Per le ragazze. Ah, per le ragazze. Bravo! A parte gli fatto scherzi. solo io l'applauso. Mi serve un quinto? credo per fare colpo sulle ragazze, evviva Dio. Sì, e ci sta. No, è una cosa sana. Credo che ognuno di noi poi abbia la sua, diciamo, personale spiegazione a perché fa musica. Infatti passerò al microfono dopo. Ma io ho iniziato per sfogarmi, per esprimermi.
A me la batteria mi ha aiutato in tanti momenti difficili, è stato uno sfogo, come andare in palestra. Terapeutico, psicologico, quindi ho iniziato sicuramente per me stesso. E anche perché in famiglia ci abbiamo sempre avuto la musica, papà è un cantante di musica classica, quindi diciamo sono cresciuto con la musica. Sì. E il fine a cui appunto che spero di raggiungere, oltre a fare musica per me stesso, è trasmettere qualcosa alle persone, cioè vorrei che come la musica ha aiutato me potesse anche aiutare il prossimo. Vorresti trasmettere quello che hai ricevuto dalla musica. Sì, esatto, proprio questo hai colto in pieno. Meno male, grazie, ogni tanto colgo pure qualcosa. Vogliamo, chi vuole... Parlo io, parli tu? Okay. Parlo io, parli tu, può essere una canzone futura, parlo io, parli tu. Sì, magari estiva. Noi cantiamo principalmente... Avvicina il microfono. Okay. Allora, noi cantiamo principalmente, per l'amore che abbiamo per la musica, che abbiamo per l'arte, in realtà tutti e quattro, per l'arte in generale, e soprattutto cantiamo per noi stessi, ma cantiamo per dare qualcosa al pubblico che ci supporta sempre ovunque Da quanto andiamo. tempo siete insieme? Insieme, facendo le cose seriamente, 1 annetto e mezzo, 2. Poi diciamo che io sono arrivato dopo e loro già suonavano insieme. Perché tu sei a Roma e loro sono a Terni, se ho capito bene. Invece loro due, sentiamo anche la loro voce. Allora, secondo me il motivo per cui faccio musica è uno solo, per passione. Io Bravo. suono la chitarra da quando sono piccolo e sono sempre stato appassionato, ascolto musica tutto il giorno, non c'è nessun'altra cosa che mi piace quanto la musica, il motivo è semplicemente questo. Beh, mica un motivo da poco. La vostra età, avere la musica come punto di riferimento è la cosa più bella che uno può augurare. Probabilmente è stato anche il fatto che mio padre è un batterista, ha suonato per 20 anni e quindi io mi sono appassionato fin da piccolo alla musica, ci ho sempre vissuto. Quindi un po' poi succede che se in casa si suona, un figlio in qualche modo respira e chiaramente è un punto di riferimento, certo. Un'emulazione e poi perché no? Non da poco, infatti uno strumento bisognerebbe sempre farlo suonare ai ragazzi, indipendentemente dal fatto poi di proseguire o meno. Non sto flauto e basta che si dà a scuola. Chi ha fatto musica ha sempre nella vita una marcia in più, proprio un fatto matematico. Ci manca il cappello. Eccolo. E il tuo nome qual è? Daniele. Ah, tu sei Daniele. Lui suona il piano. Tastierista. Sì. Piano, tastiere, eccetera. Sì, qualsiasi cosa abbia 88 tasti. Quando hai iniziato a suonare tu? A che età? Ho iniziato a suonare quando avevo circa una decina d'anni, 11. Quindi già grandicello. E esattamente come Michele, per me la musica è tutto. Anch'io ascolto musica, prende quasi tutto il giorno, suono spesso, pianoforte, anche altro, chitarra, quello che so suonare. E inizialmente per quanto riguarda il progetto della band mi ricordo che inizialmente non ci credevo molto in realtà, perché... Ma anche perché diciamo che il pianista in qualche modo si basta anche da solo, no? Volendo, a volte si mette lì e dice come chitarrista pure, si mette lì, dice vabbè sì, sono da solo. Però comunque sì, alla fine mi sono detto, anzi non è stata un'idea mia in realtà, Una volta un amico mi disse, oh metti su una band, sei bravo. Io gli ho dato ascolto e alla fine tra vicissitudini varie, prima con Michele, poi ho trovato Nicolas, poi si è aggiunto Claudio da Roma. E tra concerti, Claudio da Roma, che voglio dire non è da specificato. E tra una vicissitudine e l'altra, tra una vicissitudine e l'altra, tra canzoni, concerti e altra roba del genere, ecco, siamo finiti comunque sia a vincere il nostro primo concorso Alternativa che spacca e siamo appunto finiti qui sotto la produzione in punta di note di Remo Francesconi. Salutiamo anche Remo Francesconi, un caro amico. E per la scrittura delle canzoni lascio il microfono a Claudio. Già, vedi, come vi organizzate per scrivere le canzoni? Allora, in realtà... Mentre voi raccontate come vi organizzate e interagite con Gianni, io mi sposto perché mi sa che sono arrivati i voti. Andate, io mi sposto un attimo. Allora, in realtà la scrittura dei brani avviene in modo molto casuale, nel senso che veramente certe volte nasce per puro cazzeggio, ma c'è uno che arriva prima di tutti e dice oggi la penso, ho portato questo e cui lavorare, per esempio. Sì, magari viene a me un'idea, dico raga, ci vediamo in sala prove
facciamo questa cosa che ho scritto. È sempre così, c'è un matrix a monte e poi... Però... C'è una cosa importante che voglio dire di loro, non so se qualcuno mi smentirà e mi farebbe piacere, ma artisti matrice eterni non ce ne sono molti, nella storia in generale. Io credo, io personalmente nella mia vita breve o tanto che è stato, io parlo di artisti noti, Terni non ha mai dato... E quindi questa volta devono diventare noti. Cioè questi devono diventare famosi per Ragazzi, forza. Ragazzi, avete una responsabilità, invece voi che siete nati a Roma, purtroppo... concittadino non vi dico famoso. Io che sono nata a Napoli. No, volevo solo dire che, diciamo, più che altro è non per criticare Terni, ci viviamo. No, che ci piace. No, però dico, purtroppo dobbiamo dire che lì la scena musicale, le possibilità di emergere, essendo una città provinciale, comunque tutta l'Italia è provinciale. Infatti volevo dire, guarda, scusami, non è così, anzi Roma più delle è provinciale. Volte, il più delle volte nei piccoli centri nascono addirittura cose migliori perché le persone non sanno poi che fare e si concentrano di più su se stessi. Sono d'accordo sul livello che nascono prodotti di qualità. Però d'altra parte è anche difficile uscirne da quell'ambiente e trovare posti dove suonare, avere contatti e... Beh, certo, sì, questo è vero. Beh, perché quello però insomma, possiamo rimediare, Altra cosa, ci ho pensato un attimo, quelli che si avvicinano di più a Terni, su un centinaio di chilometri a testa, sono gli artisti comunque sia che si so susseguiti nel corso del tempo, me ne vengono in mente due. Lucio Battisti, che è di Poggio Bussone, di Rieti, e i Fask. Voglio dire, scusateci, i Fast Animals and Slow Kids, che fanno comunque sia musica rock e sono di Perugia, quindi del distretto Lazio Nord Umbria in ogni caso. Perugia è un'altra fucina, ma lì nasce, c'è il fatto dell'università, c'è il fatto lì c'è un'altra attività culturale che chiaramente avere un'università io di Terni ho un'immagine da ragazzo quando io andavo nella Valnerina, perché i miei genitori erano di Pieve Torina, Visso. E ogni volta che passavo per Terni passavo davanti alle fabbriche e c'erano, non esagero, 5.000 biciclette posteggiate ed era un'immagine per me che venivo da Roma è incredibile. Erano 5.000 persone che lavoravano. Adesso quindi un po' è probabile di meno. che qualcuno non aveva il tempo di far cantare. Vabbè, ora un po' di meno perché ci sono stati vari problemi, però ma tu hai detto sia una cosa santa, perché a volte quando c'è la necessità le fonderie, c'era tutto, di lavorare c'era, non lo so se c'è ancora l'acciaieria, l'acciaio speciale però adesso posteggiano le macchine, non più le biciclette. Ma ancora le biciclette e anche soprattutto motorini, molti motorini. È in pianura, è in pianura assolutamente. Michele, tu quando crei, dove crei? Per la curiosità mi viene, lui, eccolo. Sì, ci sono due Michele. Dipende comunque dalle circostanze della vita, non vuoi, dipende tanto da quello che mi accade. Se sono triste scrivo cose tristi, se sono felice scrivo cose felici. Però la maggior parte dei casi... Ti è mai capitato di scrivere una canzone che però in cui tu non fossi il protagonista? Cioè solamente da scrittore? Sì, assolutamente. Se stesso, adesso Gianni mi dice non si dice scrittore, perché tu hai fatto una polemica, hai detto che bisogna chiamarli artisti. Quando dicono paroliere io rimango male, non colpisce me, io non però scrivo. Però c'è chi scrive per professione. Ma paroliere è chi fa la settimana enigmistica, chi scrive le canzoni è un poeta, capito? Perché altrimenti non c'è la differenza. Come si fa a dare ad uno che ha scritto come può uno scoglio arginare il mare dire che è un paroliere? Quello è un poeta, capisci? In quel caso lo mettevano per chiaramente distinguere dal compositore al paroliere, quello ha fatto la musica. Compositore e musica. Esatto. E poi c'è paroliere il poeta, si usa soprattutto nei bordello quando c'è il paroliere. Potrei usare tecnicamente anche, non so, autore dei testi, però autore dei testi porta a confusione, perché autore di testi può essere l'autore di una trasmissione o l'autore di un testo di teatro. Quindi tu hai scritto canzoni dove non sono, perché a volte spesso ultimamente succede magari che i ragazzi scrivono solo cose senza azioni. No, mi è capitato, ho scritto una canzone che appunto parla dei nonni della mia ragazza, perché il marito era andato in guerra e non potevano, ho raccontato la storia, si chiama Eva e Renzo, se volete andarla a ascoltare. Poi credo che tutti voi abbiate i social, quindi se uno vi vuole seguire YouTube per seguire la vostra musica, credo che valga un po' per tutti, no? Giulia, ti stavo richiamando Giorgia. Giulia ribattezzata Giorgia, anche tu avrai un tuo canale in cui si può ascoltare la tua musica?
E io per ora ho soltanto un Instagram e Giulia.Pagano con 2 O finali. Per ora solo questo. Perché comunque magari se uno li vuole seguire, sai, comunque oggi i ragazzi così, un sito, io consiglio così si seguono, però vabbè, lei è giovane, quindi ben amministrato, perché dovete stare attenti. Ricordatevi una cosa, quello che viene scritto rimane per tutta la vita, è indelebile, quindi non vi pentite tra qualche anno di aver messo una foto sbagliata. Analizzate e cercate di ragionare guardando quello che state mettendo con gli occhi del futuro, non con gli occhi del presente. Questa è la differenza tra il sito, che te lo fa tecnicamente qualcuno, quindi è tutto ragionato. Io sono fortunato. E no, quella è la pagina social. Ecco. Invece la pagina social il più delle volte fai il selfie, fai la fotografia e mandi. Allora, siccome il tempo è quasi scaduto, allora è successo oggi, vabbè, stiamo crescendo, anche noi siamo alla 4ª puntata e quindi cresciamo con voi. Io non so quindi scrivo. Chiaramente quello che succede l'abbiamo già detto, 2 vanno via e 2 restano, e 2 rimangono. Esatto, chi va via però può tornare, e comunque essere qui non significa che uno è più bravo dell'altro, cioè poi i meccanismi del voto è un altro meccanismo, siete tutti e 4 bravi, 4 nel senso col gruppo, tutti quanti eccezionali. Oggi però è successo qualcosa di ancora più importante rispetto alle altre volte. Ma questi sono i voti? Esatto, allora al quarto posto, perché diamo anche proprio i voti per come sono arrivati, però ripeto non significa questa classifica niente. Al quarto posto con 203 voti Fabrizio Giannini, facciamogli un applauso. Alzati Fabrizio. Fatti vedere Fabrizio, che oggi siete tanti. Quanti voti, scusa? 203. 203. Al terzo posto con 346 voti Michele Sergianni, 346 voti. Ti potevi alzare anche tu comunque. Al secondo posto con 526 voti, al secondo posto, i Raiders. Vi potete anche alzare. 526. Al primo posto, lo sai Giulia che sei tu, Giulia Pagano al primo posto, ma io vi devo dire con quanti voti, è sconvolgente. Imbarazzante. 817 voti al primo posto, alzati Giulia. Questo è il foglio e ve lo voglio far vedere, guarda, vengo più vicino io o mi fermo perché non... Eccoci, mi guardo perché è bianco, e per far vedere che è tutto reale, siamo qui. Alex Parravano, grazie per essere stato con noi. Ragazzi, grazie a tutti per essere stati qui. Ripetiamo, chi vuole può tornare, in qualche modo si fa vivo. Gianni, grazie. Vi aspettiamo, dovete tornare perché grazie per la tua competenza, perché poi quest'oggi vedi ti sei superato e si vede. Mo' bisogna superarsi sempre però. 2000 voti facendo. Ricordiamo ai ragazzi che per chiedere informazioni albea.associazione@gmail.com e io vi lascio con un sabato italiano, mi prendo il tuo microfono e ci vediamo la settimana prossima. Edito cortile ricomincia a miagolare, l'umore è quello tipico del sabato invernale. La radio mi pugnala con il festival dei fiori, un angelo al citofono mi dice vieni fuori, giù in strada per fortuna sono ancora tutti vivi, l'oroscopo pronostica sviluppi decisivi, guidiamo allegramente quasi l'ora delle streghe, c'è un'aria formidabile, le stelle sono accese, sembra un sabato qualunque, un sabato italiano, il peggio sembra essere passato, la notte è un dirigibile che ci porta via lontano, così ci avventuriamo nella Roma felliniana, equilibristi sul fine settimana, e sulle immagini di sempre, nei discorsi e nei pensieri, dilaga anacronistica la musica di ieri, malinconia latente nei momenti più felici, abissi imperscrutabili le donne degli amici, e in questa storia imprevedibile d'amore dinamite
mi rende tollerabile perfino la gastrite. In questo sabato qualunque, un sabato italiano, il peggio sembra essere passato. La notte è un dirigibile che ci porta via lontano. E adesso navighiamo dentro un sogno planetario. Il whisky mi ritorna su, divento letterario. Ma perché non vai dal medico? E che ci vado a fare? Non voglio mica smettere di bere e di fumare. In questo sabato qualunque, un sabato italiano, il peggio sembra essere passato. La notte è una variabile che ci porta via mano. Ci vediamo sabato prossimo!